troviamo a Lendinara, precisamente a Palazzo Malmignati, una location davvero prestigiosa che tra l'altro è la nuova sede del Consorzio di tutela dell'insalata di Lusia IGP, che qui in questo contesto ha promosso anche un interessante convegno. Noi siamo in compagnia del presidente del Consorzio, diamo il benvenuto ad Alessandro Bragion. Allora, il titolo di questo convegno è Denominazione di origine e marche, valore aggiunto per il consumatore. Ecco, il Consorzio dell'insalata di Lusia, proprio per andare incontro anche alle nuove esigenze del consumatore, ha saputo aggiornarsi. Sì, è proprio in funzione a questo che noi abbiamo voluto fare questo convegno, perché noi siamo andati a modificare il disciplinare per fare anche la quarta gamma. Oltre a essere gli unici in Italia a fare l'insalata IGP, siamo anche gli unici in Italia in questo momento che come prodotto ortofrutticolo fa la quarta gamma. Prima noi avevamo avuto un'esperienza di farlo come ingrediente, quindi si faceva sì quarta gamma ma come ingrediente. In questo momento adesso è proprio il prodotto IGP. Presidente, c'è una produzione molto vasta di lattughe in tutta Europa, ma l'unica lattuga in Europa, non solo in Italia, che ha l'IGP è proprio l'insalata di Lusia. Ecco, la domanda è, perché? Che cos'ha di speciale rispetto alle altre? Beh, diciamo, è stata una scommessa. Noi negli anni 60, quando si andava a vendere l'insalata nei mercati di Verona, di Milano, eccetera, era quotata a parte, c'era l'insalata tipo Lusia. E da qui è scattato un attimino la voglia di dire, beh, ma se è diversa dalle altre, perché siamo andati alla ricerca della storicità. Difatti il legame che ho fatto con questo palazzo è proprio perché c'è una storicità. Io sono convinto che le DOP IGP siano dei gioielli in cui si deve valorizzare in maniera particolare. Sono frutto di disciplinari accurati dove che si va alla ricerca veramente di un sacco di sottigliezze. Quindi al consumatore lo si deve comunicare questo, e quindi ecco il perché. E quindi abbiamo trovato che per fare l'insalata di Lusia c'è bisogno di un terreno sciolto, c'è bisogno dell'acqua in certi tipi dell'anno, quindi perché possa crescere bene, e siamo arrivati all'IGP. Io ringrazio Alessandro Bragion, presidente del Consorzio di tutela dell'insalata di Lusia IGP. Alla tavola rotonda qui oggi è intervenuto anche Dennis Susanna, direttore del Consorzio di tutela del radicchio rosso di Treviso IGP e variegato di Castelfranco, che insomma ci ha raccontato come il Consorzio sia riuscito nel giro di 5 anni a triplicare i volumi di prodotto certificato. Ma sicuramente una gestione trasparente del consorzio, rivolta verso i soci, e anche un piano di comunicazione stesso verso i soci efficace. Abbiamo poi nel tempo fatto una serie di convegni, proprio come quello di oggi, per far capire ai nostri produttori che è necessario, in un mercato sempre più globale, in cui tutti i giorni arrivano messaggi soprattutto di chi ha una forza economica per occupare spazi pubblicitari, di distinguersi con un prodotto che sia legato a un territorio, quindi segnare la differenza, la qualità dei prodotti a indicazione geografica, valorizzare il processo di produzione, ma ripeto, soprattutto raccontare una storia che sia legata a un territorio di produzione, a un saper fare, a un saper produrre, e anche a una storia degli agricoltori e del prodotto stesso. Questo è, diciamo in poche parole. Poi è evidente che è l'impegno del singolo confezionatore, del singolo commerciante verso il mercato, perché i numeri, per quanto riguarda i prodotti a indicazione geografica, in quantità importante si fanno se la grande distribuzione ci crede. E perché la grande distribuzione ci creda, devono crederci le istituzioni, e questo è stato fatto perché il Ministero dell'Agricoltura negli ultimi anni comunque ha investito risorse per la promozione all'interno dei punti vendita della distribuzione organizzata, ma ripeto, i commercianti, le cooperative, le OP che hanno saputo avviare una collaborazione importante con la distribuzione organizzata affinché venisse valorizzato e venduto prima il prodotto
a indicazione geografica. Naturalmente parlo dei radicchi, ma è una regola generale che possiamo spostare anche su altre produzioni. Ringraziamo Dennis e Susanna e diamo il benvenuto al direttore di Oppo Veneto, Francesco Arrigoni. Direttore, qui in questa tavola rotonda abbiamo visto rappresentata tutta la filiera, da chi produce a chi confeziona, a chi distribuisce, quindi insomma un segnale che qualcosa sta cambiando, che in realtà che magari si facevano la guerra una volta, adesso cercano di trovare una sinergia. L'interesse per la filiera è molto, molto alto, perché il prodotto e la squadra intorno a questi prodotti ormai si fa con le alleanze, con la collaborazione, quindi dal produttore a chi distribuisce poi al consumatore finale si cerca di collaborare rispetto a un obiettivo che è quello di premio, di coccola per il consumatore finale. A questo vengono trasferiti non solo un prodotto genuino, di alta qualità, buono, tutto quello che ovviamente il consumatore si aspetta, ma anche una serie di informazioni intrinseche al prodotto. L'ambiente, la storicità, la tradizione. Come sta andando la stagione quest'anno? Per quanto riguarda l'insalata di Lusia siamo in crescita, è il momento di mercato massimo di produzione, ovviamente il caldo ha anticipato un po' le produzioni, ma abbiamo delle buone aspettative. Noi presentiamo il prodotto anche confezionato cespo per cespo con un materiale che è compostabile, quindi può essere buttato nella frazione umida dei nostri rifiuti casalinghi, insomma. Grazie a Francesco Arrigoni, direttore di Oppo Veneto. Chiudiamo, amici, qui da Lendinara con un rappresentante della grande distribuzione, precisamente Unes. Siamo in compagnia, diamo il benvenuto a Carmelo Carriero. Allora, intanto ci racconti che cos'è il viaggiatore goloso di cui ci ha parlato questa sera durante la tavola rotonda? Il viaggiatore goloso, diciamo, è il nostro brand che racchiude tutti quelli che sono i prodotti premium, quindi abbiamo notato negli anni che i consumatori, pur in un'epoca di crisi, cercavano di essere gratificati sempre più da prodotti di qualità, per cui all'interno dell'offerta dei nostri supermercati negli ultimi anni abbiamo aumentato la numerica di prodotti viaggiatore goloso. Cos'è? Sono prodotti di alta qualità che si caratterizzano per delle caratteristiche particolari, che oltre ad essere di gusto sono anche sani, quindi rispettiamo i parametri di sostenibilità, di rintracciabilità e quant'altro, ma al numero uno c'è sempre la gratificazione del prodotto. In più abbiamo iniziato a lavorare su un discorso di prodotti di lusso ma a prezzi accessibili. Questo per permettere a chi anche non ha un potere d'acquisto elevato di riuscire a degustare prodotti della nostra tradizione senza spendere in maniera eccessiva. E questo ha portato a creare più di 1200 prodotti nell'ambito dell'assortimento nostro. Ecco, insomma, noi eravamo abituati a pensare che ci fosse un'antitesi un po' fra il mondo della produzione e quello della grande distribuzione, due mondi, diciamo, un po' in contrapposizione, e invece scopriamo che si può collaborare. Sì, sono anche delle belle cose. Diciamo che la logica del viaggiatore goloso è proprio quella di andare alla ricerca della tradizione, ma anche di lavorare in partnership con aziende medio-piccole con cui fare dei progetti. Cioè i nostri sono prodotti che nascono insieme e noi quello che ci caratterizza è che questi prodotti non sono prodotti già esistenti a cui diamo un vestito diverso, ma tendenzialmente uguali. Cerchiamo di creare prodotti esclusivi. Allora ci vengono in mente delle idee e le sviluppiamo con il produttore per dire: ma riusciamo a fare un prodotto già esistente ma dando una connotazione diversa? Questo ci permette di avere prodotti unici, distintivi, come abbiamo sentito anche in altri interventi, riconoscibili dal consumatore, sempre con l'ottica del prezzo giusto ma con una qualità elevata. Io ringrazio Carmelo Carriero, amici, e qui da Lendinara è tutto, ridiamo la linea allo studio.